La mia cara mogliettina ama molto gli animali. Ogni giorno porta a casa sempre qualche rarità. Che un cane, che una gatta, quattro zoccole bianche, un cardillo, una civetta. Ma che ha da portare? Stamattina quella dieccia di carogna mi ha detto mangia crescere il ranogna. Lo giornalista che la fa più peggio mi porta una pantera sopra la loggia. Oh Marianna, Mariannina, ma chi santo tuo papà? Tu trascuri tuo marito per una bestia che sta qua. Ma non vede che ci vanno soldi assai per far mangiare. Io ti giuro che mi sonna che ti manna a maregà. E quella ieri sera per dispetto mi fa trovare una scimmia dentro letto. Io non so che le farei, ma perché me l'ho sposata, maledetto quel momento, non la posso sopportare. Te lo miro, lo pavone, tre conigli, lo tacchino, lo culere, i gambarbone che più brutto non c'è stato. Stamattina ha chiuso il gatto in due stanzine perché si era mangiato un topolino a casa. Invece mettere un mastrilla, metto un mangiare per tutti i suricilli. Oh Marianna, Mariannina, ma chi santo tuo papà? Io sa tutto st'animale, non mi posso abituare. Pure il vino, la portiera, non si infide sopportare. Certamente qualche sera un leone porta a casa. Un giorno, innanzi al frate Magatillo, mi fa trovare una guaglia in doga piena. Tempo fa mi confessai, se tenesse qualche figlio certamente st'animale nemmeno una stessa qua. Ma vorrò per più di 3 anni, finalmente sono incinta, non c'è capo in te panna. Mo si fate, mo pasquale. Sono capace le ricette, core mie, nascono i figli dentro la casa mia, non nascono più papere e mucille, non ho dai più formaggi e suricille. Oh Marianna, Mariannina, una promessa me li ha fatta, ne cacciamo st'animale o e teniamo sempre qua. Sono ricette cacciannille, ma però tu me li ha fatto un regalo piccerille, parla di caccia comprato. Volesse un regalo tanto bello, una papera, un porco e un ciucciariello. Io le ricette che sei malattia, soltanto un porco manca in casa mia. E mo per colpa poco fa è sgravata e ha fatto 4 gatte scortecate, ma vedete che donna.